Enrico Nicolini, vecchia gloria del Catanzaro, siamo qui a Soveria Manelli per il Memorial Angelo Colosimo e Sandro Spina che vedrà disputarsi sul terreno di gioco questa competizione tra le due squadre giallorossi Ma sì, capita spesso durante l'estate di fare questo tipo di manifestazioni, di questi Memorial Ed è sempre un grande piacere, visitiamo paesi, visitiamo centri dove comunque i colori giallorossi sono sempre di moda Soprattutto quest'anno, vista la splendida cavalcata dei ragazzi Vivarini È un piacere, è un piacere tornare, io vivo a Genova, però per me la Calabria è sempre, non la mia seconda casa Ma io la considero la mia prima casa, quindi bello, bello giocare, si trovano tanti amici Si ritrova qualche vecchia gloria, ahimè, ogni anno è sempre più vecchia Però va bene così, è importante stare insieme e ritrovarsi e mantenere nel tempo questa bella amicizia Grazie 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 Grazie